Io amo la mia città e amo anche il mio lavoro, un lavoro insolito che pochi conoscono e che pochi capirebbero. Curiosi eh? Io non esisto, non esisto per nessuno, tranne che per loro. Grazie a tutti. Io uccido zombie, devi ringraziarmi, se in zona non ne hai mai visto uno. Oh! Oh!